Ion, colbi lunghi, diretti, bravissimo, Ion, usa i colbi diretti, Ion Ion, diretti, Ion, usa i diretti, Ion Aspetta il momento giusto, Ion, aspetta il momento giusto, stai calmo, non sprecare energia, stai calmo, momento giusto, 1-2 ... , ... ... Usa quel sinistro Dion Due sinistri diretto Due sinistri diretto Dion non farti mandare a vuoto Due sinistri diretto Due sinistri destro Wow Usano di più quel sinistro Usano di più quel sinistro Bravo Dion, sono dritti, veloci Non sta facendo stancare Non stare al suo gioco Diretti Dion Dieci secondi Dai tutto sui dieci Due sinistri destro Via È la seconda ripresa Usa quel sinistro Così, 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 così Bravo, tienilo lontano col Jeff Avanti quel sinistro Così, così, continua così Usa quel Jeff, solo Jeff, non stancarti Adesso il destro Adesso il destro Non stancarti, usa il Jeff Tieni avanti quel sinistro Tieni avanti il sinistro Usa il sinistro Stop Stop grazie ION ION usa quel ZEP ION rispondi con le braccia lunghe tieni lontano con quel ZEP usa quel ZEP ION dai con il sinistro avanti bravo ION un po' ruotante e buonasera bella ciao Dio buono e tu mi fissi più in fa' pupini e tu mi fai' un po' la vaca mi fai' un po' la vaca non c'era' morte non c'è lontano non c'è lontano io sono i mati ma che sono io sono i lontano io sono i lontani bravissimo usa quel sinistro sotto quando ce l'hai lì ti stia sotto quando è vicino usa quel jeff sinistro usa quel jeff usa quel jeff usa quel jeff ancora e ultima ripresa fatti valere Ion usa quel sinistro bravo Ion bravo Ion usa le braccia bravissimo quel sinistro Ion usa quel sinistro bravo bravo Ion fallo richiamare Ion voglio fare il richiamo devi attaccare spesso prestalo prestalo Ion prestalo Ion sei in guardia usa quel sinistro poi il destro sinistro destro Ion colpi lunghi da lontano bollano Ion usa i colpi da lontano sinistro destro via due sinistri un destro due sinistri via bravissimo vedi che entra busta i colpi lunghi busta i colpi lunghi vai vai è che è tua questa è tua stai vincendo tu continua non fermarti Ion bravissimo vedi che vai a segno busta quei colpi lunghi busta quei diretti bravo Ion non ce la fa più Ion Ion non ce la fa più ora che devi usare i colpi lunghi attacca Ion è l'ultima e non si va ripresa Ion attacca uno due tre non ce la fa più Ion vedi è stanco Ion è tua è stanco Ion vedi fagli farla richiamo entra entra uno due tre via Ion Ion entra uno due tre via vai Ion vai Ion uno due tre via Ion Ion vittima ripresa ce li si vedi vai vai Ion devi vincere anche questa per vincere via vai Ion vai Ion vai Ion 10 secondi per i vostri 8 secondi pikka pika ai più via 3 secondi